Rispetta alle grandi attese, il Licata nell'eccellenza siciliana 25-26 dopo la retrocessione dalla Serie D 5-0 al Paolo Marino di Castelvetrano nel già testa coda contro la Folgore, imbottita di giovani e stranieri che non conoscono la categoria. Per Carmelo Di Salvo subito nella mischia centrocampo l'ex giovanili del Paris Saint-Germain John Cocanzo e il 2005 Giuseppe Mele in attacco, per Lillo Bonfatto la punta e Manfrè, Maitini così rifiatta, debuttano Centorbi a destra al posto di Brugnone assente e Porcaro centrale al posto di Pettinato squalificato. Il Licata sfrutta i lanci dalla destra, poi la Piana colpisce per Arario in tuffo, Cheba è lì e blocca. La Folgore rischia di essere ancora più sfavorita al sesto minuto, fallo di Almerico sulla Piana lanciato a rete, Ingrassia di Palermo prima espelle il classe 2008, poi si consulta con il suo assistente e fuori gioco di La Piana, il rosso viene ritirato. Licata ancora pericoloso con una punizione di Privitera che mette i brividi in area, poi Palmisano da pochi passi non centra la porta. Il primo squillo della Folgore è una semplice punizione centrale di Lupo. Non smette di spingere il Licata, ma stavolta è la Folgore che contribuisce. La Nia non spazza perché cade e allora Merola va in mezzo, Almerico la tocca e poi Manfrè. Il gol è suo, 1-0 Licata al 24esimo. Manfrè con questa maglia non segnava da quasi 9 anni dalla sfida contro il Mazzara nel 2016. Palmisano ci riprova, dall'altro lato la Nia è rovesciata, va sopra la traversa. Nel finale di primo tempo sfortuna fatale per la Folgore, il Licata con calma va con la Piana, Palmisano che segue, dentro per Arario, 2-0 al 39esimo, primo gol in Sicilia per l'argentino arrivato dal Gladiator. A centrocampo il pallone lo perde McLevan, Privitera lancia la Piana solissimo, finta e poi 3-0 al 42esimo, 2 gol in 2 presenze per l'ex Castron Favara. Per rientrare negli spogliatoi ancora più soddisfatti, cross di La Piana per la testa di Manfrè. Sono 9 gol con la maglia del Licata per lui tra Serie D ed eccellenza e 4-0 al 45+1. Nella ripresa è timida la reazione della Folgore, centrale il colpo di testa di Filippo Salvo, il Licata rotonda con un altro pallone di La Piana per Maitini di testa, 5-0 al 66esimo anche per lui, primo gol siciliano, poi lo stesso Maitini sfiora il primo palo. Nel finale arriva qualcosina in più per la Folgore, ancora con Filippo Salvo, poi 2 volte con Scozzari. La più grossa occasione arriva casualmente con Adelfio, va in acrobazia, c'è Valenti, non è angolo però. Il Licata batte così 5-0 la Folgore Castelvetrano in eccellenze gialloblu. Non vincevano al Paolo Marino dal 2009, 16 anni fa. Dirigenza rossonera contestata dai propri tifosi, anche qualche lacrima per Carmelo Di Salvo. Prossimo weekend, Folgore a San Vito, Licata ci sarà il Bagheria.